Le donne! Le donne! Le donne! Le donne! Io ho detto le donne! Eh no! Non state scherzando! Non lo dite più una parola del genere, sapete? Vogliamo i cuccioli! Io ho detto le gomme! Ma che amore! Tufano gomme! Di sicuro si va! Tufano è grande! L'esperienza ti dà! Segui la via! Tufano gomme! La scelta della sicurezza! Circunvalazione esterna Arzano Napoli! E' un po' di due allinei! Nelio! Tufano! Dici che sono in tempo! Tufano! Dici che sono in tempo! Tufano è una stradale! Tufano! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.